Adesso mi trovo a Vendanova do Immigrante, un altro paese fondato dai migranti. Un'altra festa! Morire per l'amore. Bisogna essere matti con tutti questi tosati che dimanda far l'amore. Insomma, non si soffre per amore, che il mondo legrando! Qua a Vendanova viene la carriera per fare la polenta più grande del mondo, per questioni igieniche. 1.500 kg di polenta. Se fai una festa con quella pagina so dove andare. Quando Adrio tira la flecha più distante la panna, la duga, quando Adrio noi raccontiamo, quando avanti la va, nessuno sa tutti, ma tutti sa un poca. Le robe buone, belle, che i nostri nonni venivano portate all'Italia, non le mette in via in cassella e quando occorre le direi che venga ai nostri amici. Con orgoglio! Sì, con orgoglio! I nostri nonni, tutti che vengono a Vendanova, devono essere i nostri nonni che la fanno. America, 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 l'è un bel massolino dei fiori. Beati gli ultimi, i primi a criança, buon appetito e mangiamo quel che resta. Benjamino, si mangia come i siori qua da te. Si mangia quel che è secato intorno perché è qua in campagna. Sono qua con Fernando, candidato sindaco di Vendanova. Si vota a ottobre e siamo in piena campagna. Piena campagna! Guarda che affari! Il mio viaggio finisce qua, con Edilia e Benjamino. Qua ho l'ultima bottiglia del Prosecco Superiore d'OCG. Le fin peccate. Come le fin peccate? Bisogna, bisogna, questa lì una festa massa bea. L'occasione giusta. Evviva! Evviva! Cosa sarà l'asta America? America, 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 un bel mazzolino di fiori. Salute! Evviva! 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 Fata anche questa! Di Tuchetti! Mi pare benon! Benon! Anche pulito, ah! America, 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 un bel mazzolino di fiori. E' un bel mazzolino di fiori. Ah, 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 ah